Allora, buonasera a tutti e tutti. Avevo detto che come il mio maestro Ivan Illich partirei di alcuni commenti sulle parole anche del titolo La transizione oltre l'economia della crescita. Le parole sono importantissime perché noi uomini viviamo nella cultura, ha detto che viviamo dentro una lingua e le parole sono degli strumenti, ma sono degli strumenti che possono tradire, che sono delle trappole, sono utilizzate soprattutto dai uomini politici, ma anche dalla pubblicità per ingannarci. Ci sono delle parole velenose, delle parole tossiche, come diceva Illich, precisamente come sviluppo è una parola tossica, ma anche progresso, molte parole sono tossiche. E ci sono naturalmente delle parole che possono mettere il popolo che va sulla piazza per protestare, libertà, eguaglianza. Recentemente in Francia abbiamo avuto un movimento popolare, i giletti gialli, che nel nome della giustizia sociale, dicono la giustizia sociale, eccetera. E allora vedo che la transizione è una parola problematica, ma oltre l'economia della crescita, diciamo che dobbiamo non solo andare oltre l'economia della crescita, ma oltre la società della crescita, perché come l'ha spiegato il grande antropologo Karl Polanyi, la differenza tra la società prima del capitalismo e la società oggi, che prima l'economia era incastrata dentro la società e oggi la società è incastrata dentro l'economia. E per questo viviamo dentro delle società di crescita o società di mercato o società capitalista, diciamo, che delle società che sono state fagocitate dall'economia di crescita. Ha detto un'economia che ha per fine solo la crescita, non la crescita per soddisfare i bisogni, ciò che sarebbe ragionevole, ma la crescita per la crescita. E questa è la crescita illimitata. Allora si tratta di uscire dalla società di crescita, di questa società. E fortunatamente nel programma è detto il convegno si propone di dare vita a un dialogo sulla via verso un altro modello di società. Diciamo, modello è una parola problematica perché si tratta di un'altra società che questa società sia un modello non lo sappiamo, diciamo che dobbiamo uscire dall'incubo della società della crescita che ci porta al collasso e una volta, dico sempre che la decrescita, che è l'alternativa proposta alla società della crescita, non è un'alternativa, è una matrice di alternative. Una volta liberati dalla chiappa di piombo dell'imperialismo dell'economia, si ritrova la diversità culturale. Tocca a ogni gruppo umano di inventare un futuro, ma di questo futuro non abbiamo un modello. Ogni società inventerà farà la sua esperienza di un futuro sostenibile, perché la società della crescita non è sostenibile. Dobbiamo inventare delle società sostenibili. Alcune società forse saranno dei modelli, tra virgolette, delle cose che potremo, ma non sappiamo se saranno. Non c'è una ricetta per un modello di società sostenibile, di società alternativa.
Allora, transizione. La transizione, oltre la società della crescita, transizione è naturalmente, dico sempre che la decrescita implica una transizione perché si tratta di uscire dalla società della crescita e per costruire un'alternativa, per costruire una società, possiamo chiamarla società della decrescita o no, un altro non è importante, una società sostenibile, la società d'abbondanza frugale, di prosperità senza crescita. Ma questa parola, quando ho proposto nella nostra rivista La Décroissance, allora mi hanno chiesto di fare un articolo per l'anno scorso, per Natale, e allora avevo proposto di fare un articolo sulla transizione. Ma la transizione, facciamo la critica sempre della transizione. Perché la transizione è anche una parola trappola, perché è stato ripreso dai governi in Francia, ma penso non solo in Francia. In Francia si parla della transizione energetica, c'è un progetto di transizione energetica e con questo progetto si tratta naturalmente un po' di greenwashing, di non affrontare veramente la sfida ecologica davanti alla quale ci siamo oggi. E allora ho detto no, ma in ogni modo parlerò non si può evitare la transizione perché si tratta di passare di una società per inventare un'altra società e questo è una transizione e giustamente l'amico, il compagno Mauro Bonaiuti ha intitolato il suo libro La grande transizione, facendo referenza precisamente al libro di Carl Polanyi, La grande trasformazione. La grande transizione si tratta di fare la transizione tra la società di oggi alla società possibile e sostenibile di domani, del futuro, la grande transizione. E effettivamente la differenza tra questa transizione che vogliamo e la transizione di cui parlano i governi come la transizione ecologica, che attraverso questa parola transizione vogliono evitare la rottura, pensano di poter passare dalla società della crescita a una società sostenibile senza fare la rottura con questo paradigma della crescita infinita. Allora cercano di trovare un modo attraverso la crescita verde, attraverso le nuove tecnologiche di non affrontare la sfida dell'uscita del paradigma della crescita infinita, dell'uscita del paradigma dello sviluppo, della crescita, dell'economia. Perché non si tratta di inventare un'altra economia, si tratta di uscire dall'economia. Questa è una vera sfida perché si deve veramente affrontare quest'uscita finalmente dell'occidentalizzazione del mondo e questo paradigma della modernità sul quale siamo chiusi da alcuni secoli. E questo è il grande problema. Allora, questa sfida, immaginare una società alternativa,
è molto più difficile, è una cosa interessante, è molto più, come alcuni l'hanno già sottolineato, è molto più facile immaginare addirittura il collasso che immaginare l'uscita dal capitalismo, l'uscita dall'economia. E effettivamente in questo periodo recente, cioè non so se in Italia è così sviluppato che in Francia c'è di moda la colassologia. Vedete, si è inventata questa parola che effettivamente nella scia di come si chiama? La scia di Jared Diamond con il suo famoso libro Collasso, ma anche Joseph Tetner, il collasso delle società complesse, e sono usciti recentemente tutto un sacco di libri. In Francia abbiamo un giovane che è diventato più o meno un star, Pablo Servigné che è diventato così il maestro della colossologia. E finalmente attraverso questa colossologia anche è legato questo, diciamo, si tratta di una moda naturalmente prima, già un secolo fa, con Oswald Spengler si parlava di declino, ma ora si diventa di moda anche un'altra parola che è legata con questo, l'antropocene. Allora si dice, ora viviamo una nuova era, l'antropocene, che sarebbe un'era geologica nuova dove l'uomo è diventato una forza geologica che modifica effettivamente. Allora c'è tutto un dibattito tra i scienziati che quando comincia questa antropocenesi, alcuni dicono colui che l'ha inventato, che è Paul Crutzen, che è premio Nobel di chimica, e lui dice comincia in 1834 quando James Watt ha brevettato la macchina a vapore. E questo è abbastanza, effettivamente corrisponde alla prima rivoluzione industriale, al momento dove il capitalismo, che è nato qua, è nato in Italia già nell'XI secolo a Amalfi, poi a Firenze, a Venezia, a Genova, ma era un capitalismo immergiato dentro una immensa società feudale e cristiana. E ciò che succede in 1834 con l'invenzione della macchina a vapore è una svolta importante che si è chiamata prima rivoluzione industriale, che è la trasformazione in un termocapitalismo. Termos, che è il calore, vedete? Il sfruttamento delle energie fossili, il carbone, poi la benzina, il gas. E allora questa capacità di sfruttare un dono della natura, le energie non rinnovabili, fossili, ma ha dato un impulso fantastico. Basta pensare che 30 litri di benzina nel serbatoio della macchina equivale al lavoro di un operaio a tempo pieno per 3 anni almeno, alcuni dicono 5 anni ancora. È incommensurabile che prima per secoli, dal Neolitico fino a questo periodo, l'energia c'era. Le macchine, l'invenzione umana era già molto forte, basta pensare anche a questo
a Vitruvio, che è più o meno di Fano, è nella zona qua, Vitruvio, l'architetto di Cesare, eccetera. Ma prima di Vitruvio, gli ingegneri di Alessandria, ci basta andare a Atene e vedere la macchina di Antichitera, che è stata definita un computer dell'antichità. Fantastico. Il problema è che fino al 1834 l'energia era la forza umana, gli animali, si poteva inventare, migliorare l'efficienza degli animali con il collier delle spalle, eccetera. Ma non era poteva raddoppiare, eccetera. Ma con la benzina non si tratta di raddoppiare, è una moltiplicazione 30 volte, non è paragonabile. Si può dire che per migliaia di anni l'umanità ha vissuto con un'energia molto limitata, il vento, il sole, e subito un impulso fantastico. E allora questo effettivamente, l'antropocene sarebbe questo. Oggi i scienziati, perché i geologi sono molto stretti, chiusi, dicono no, l'antropocene comincia in luglio 1945 con la prima esplosione, la prima bomba atomica nel deserto del Nuovo Messico e negli Stati Uniti, perché negli archivi della Terra si trovano le tracce di questo. Vogliono trovare delle tracce di questa modificazione geologica. Invece gli etologi, gli amici che studiano gli animali, dicono che l'uomo ha cambiato l'ambiente quando ha inventato il fuoco. Addirittura, ancora prima del Neolitico, già nel periodo del Paleolitico, quando hanno inventato il fuoco. Questo non è importante, ma questo dibattito, la cosa interessante è che cercano attraverso questa moda antropocene, collasso è la terza parola, che è bella, ma che è usata anche in un modo retorico. Oggi tutti i politici lo usano, resilienza. Allora dicono, allora ora di fronte a questa minaccia del collasso dobbiamo sviluppare la resilienza della nostra società, ma dire che non dobbiamo fare la rivoluzione, dobbiamo trasformare tranquillamente, senza uscire dalla società capitalista, senza uscire dal capitalismo, dobbiamo trovare così un sentiero per cambiare senza cambiare. Finalmente la filosofia del principe di Lampedusa. E allora finalmente effettivamente c'è una concezione della transizione, si può dire sì, che c'è una concezione della transizione debole della concezione e una concezione forte della transizione. E naturalmente noi per la decrescita siamo favorevoli a una, diciamo che è necessario una transizione forte. Allora questo non è facile, perché effettivamente ho detto è più facile di uscire dal capitalismo, è più facile di pensare il collasso che pensare l'uscita dal produttivismo, dal consumismo, dalla società del mercato, della società di crescita. Perché quando si cerca di pensare l'uscita del nostro mondo, della nostra civiltà, si tratta di inventare una nuova civiltà. E allora siamo di fronte a una serie di circoli viziosi, di tutti. Si dice sì, si deve fare questo, ma per fare questo si deve fare questo. Oui, ma per fare questo c'è sempre degli ostacoli. Prima, il primo circolo vizioso, chiaramente, per cambiare
le cose, dobbiamo cambiare la mente. Questo decolonizzare l'immaginario prima di trasformare la realtà. Ma per trasformare la realtà, per decolonizzare l'immaginario si deve trasformare la realtà, cioè tutte le cose. E per questo, come l'avevo pensato nella concezione della crescita, il circolo virtuoso delle 8 R, ma tutti questi R implicano gli altri. Ho detto che per cambiare i valori si deve cambiare le strutture, ma per cambiare le strutture si deve cambiare i valori, ma si deve trasformare anche la distribuzione, la ripartizione, ma per questo si deve cambiare i rapporti tutti legati, e allora di questo fa paura di affrontare questo cambiamento, anche se basta iniziare da un punto e poi poco a poco si affronta tutti gli altri. Allora, nel frattempo questo articolo della nostra rivista si può trovare su internet, credo, è tradotto in italiano anche con alcuni controsensi, ma fa parte della legge di questo, nella rivista degli amici di Catania, Grifone, il Grifone della rivista delle Ente Fauna Siciliana. E allora, la transizione ci sono due livelli principali: il livello che la concezione e le strategie che si può pensare nell'astratto, e poi il secondo livello è la realizzazione questo che ho chiamato l'utopia concreta. Allora, primo passo, la concezione. Anche a livello della concezione e delle strategie concrete ci sono due livelli: il livello della concezione come orizzonte di senso, e il secondo livello delle strategie politiche. Nel mio libro La scommessa della decrescita ho presentato il famoso circolo delle 8 R, le 8 R che sono rivalutare il cambiamento di valori. Dobbiamo effettivamente i valori della nostra civiltà, diciamo che non è un'inciviltà, infatti, ma questi valori sono la concorrenza, la guerra di tutti contro tutti, la ricerca del profitto all'infinito, del denaro. Questi sono i valori che sono sviluppati nelle serie televisive, che si vede così. Naturalmente non sono nostri valori personali, ma questi nostri valori personali non sono quelli che fanno funzionare il sistema. Il sistema funziona su questa logica del profitto, della ricerca del profitto. Allora dobbiamo cambiare questi valori, riuscire a avere dei valori sociali come l'altruismo, il rispetto, non più la guerra di tutti contro tutti e di tutti contro la natura, ma una forma di cooperazione, di altruismo, minimo di altruismo e di rispetto della natura, non più trattare la natura da predatori, ma come un buon giardiniere, perché siamo condannati. Se distruggiamo la natura, distruggiamo anche noi stessi, siamo immersi nella natura. E poi se cambiamo i valori dobbiamo cambiare il modo di pensare la realtà, i concetti, pensare che
la ricchezza non è solo la ricchezza finanziaria, la ricchezza economica, che la vera ricchezza è tutt'altra cosa, che la povertà non è una cosa indignosa, era per secoli, soprattutto in questa zona, la povertà, l'amica povertà di Francesco d'Assisi, era una cosa, la sobrietà era un valore, non era una cosa espressa, non è la miseria che Ivan Illich chiamava la povertà modernizzata, che è tutt'altra cosa che la povertà vernacolare nella società tradizionale. Poi naturalmente ristrutturare, cambiare i rapporti di produzione, ridistribuire, che è la conseguenza anche se cambiamo i rapporti di produzione, cambia i rapporti di distribuzione, rilocalizzare, che significa più o meno demondializzare, perché la mondializzazione non è stata questa idea di dialogo interculturale attraverso il mondo, di poter conoscere le altre culture. No, il mondo è globalizzato, diciamo, almeno da 1492, quando gli amerindiani hanno scoperto Cristoforo Colombo. La cosa nuova è il contrario, non è la mondializzazione dei mercati, è la mercificazione del mondo, l'onimercificazione del mondo, che è stato deciso in 1986 da Ronald Reagan e Margaret Thatcher. È il trionfo del neoliberismo, è l'impero del mercato unico, che è il trionfo anche a una conseguenza antropologica, perché è il trionfo dell'homo economicus, l'uomo ha una dimensione di Marcuse, l'uniformizzazione planetaria. E questo allora dobbiamo rilocalizzare, è una parola forte, perché non si tratta solo di fermare la fuga, di fermare questo gioco di massacro su scala globale che viviamo oggi, che noi con la nostra agricoltura produttivista distruggiamo l'agricoltura tradizionale cinese, che genera milioni e milioni di senza terra, che sono questi famosi Mingong che si accumulano nelle periferie inquinatissime delle metropoli cinesi, e i cinesi con la loro industria a buon mercato distruggono il tessuto industriale. Allora dobbiamo fermare questo gioco di massacro sicuramente e ritrovare, ricostruire effettivamente una certa forma di autonomia. Non è ancora questo, non è particolarmente il programma della decrescita. Il più grande economista del XX secolo, John Maynard Keynes, diceva che un paese normale, i paesi devono scambiare le idee più liberamente possibile, i merci il meno possibile e i capitali per niente. Abbiamo fatto tutto il contrario. Un paese, per essere una certa autonomia, deve almeno produrre 80% di ciò che consuma. Oggi sono molto più basso, questo abbiamo distrutto, siamo questa interdipendenza che è un sistema molto fragile, perché quando non ci sarà più petrolio, quando non ci sarà più gli aerei, i navi, eccetera, come faremo per mangiare? E effettivamente per l'autonomia è la base della resilienza per affrontare le sfide, la fine del petrolio, il cambiamento climatico, eccetera. E poi naturalmente ridurre l'impronta ecologica, ridurre lo spreco, ridurre tutto, anche gli orari di lavoro, perché è una cosa pazzesca che alcuni lavorano come dei pazzi,
60 ore alla settimana e alcuni non possono lavorare, sono in disoccupazione perché allora diciamo i socialisti, quando c'erano ancora dei socialisti, dicevano lavorare meno per lavorare tutti. Non era stupido, anche se si è fatto tutto per dire che è stupido. No, non era stupido, solo che c'era tutto per impedire la riuscita del progetto, eccetera. E poi, ma noi diciamo soprattutto lavorare meno per vivere meglio, per scoprire che la vita non è solo questa attività dipendente, eccetera, perché il lavoro non è l'opera, non è la forma, l'arte è una forma dove si può trovare una gioia nella produzione, nell'attività. Il lavoro di qualcuno che fa la cassiere nel supermercato non è una forma, per necessità si può fare, ma è meno possibile. Allora ridurre gli orari di lavoro per vivere meglio, scoprire le altre, che la vita è tutt'altra cosa, che si può fare altre cose, è un primo passo nella distruzione di questo sistema del lavoro dipendente, del salariato, infatti. Allora si sa che l'articolo 1-2 della Costituzione italiana dice che l'Italia è una repubblica fondata sul lavoro. Recentemente, come c'era dopo il 25 aprile, ho ricevuto delle barzellette di amici italiani, e allora ci vede il popolo italiano di dosso e poi c'è scritto l'Italia è una repubblica fondata sul lavoro e sotto all'estero. Perché i giovani italiani cercano del lavoro all'estero perché non c'è più posti di lavoro in Italia. E allora si deve ridurre, poi riutilizzare piuttosto che questo sistema pazzo dell'usa e getta e finalmente riciclare. Allora questo non è un programma, è solo una concezione, è l'orizzonte di senso nel quale si deve cercare di iscrivere la trasformazione concreta. Allora le strategie, arriviamo al secondo punto della prima parte, le strategie politiche, che non sono delle ricette, perché dobbiamo inventare questo futuro e che questi programmi, il programma e le strategie dipendono del contesto, come lo dico sempre. Non si farà la decrescita nel medesimo modo del Texas e nel Chiapas. È chiaro che si deve partire dal contesto, si deve tenere conto anche della storia, della tradizione, delle sensibilità locale. È normale che un cinese, un giapponese, un senegalese non ha la medesima sensibilità di noi e deve concepire il suo futuro di un modo che conviene alla sua tradizione, alla sua... Questa uniformizzazione planetaria è una cosa terribile, incredibile, che siamo tutti condannati a bere Coca-Cola, a portare un jean, a avere queste idee, è una cosa pazzesca. È normale di pensare la diversità è finalmente ciò che ridare un senso alla vita umana, perché come l'aveva anticipato bene Max Weber, che il capitalismo genera il disincanto del mondo, ma per reincontrare il mondo si deve ritrovare questa diversità. Per questo la decrescita non usa la parola universalismo, e nella scia del grande, che è anche uno dei miei maestri,
il teologo Raymond Panicard, che lui usava la parola pluriversalismo, perché la parola universalismo ha qualcosa di terrorista. Si deve pensare a un pluriversalismo che non si deve dire che siamo tutti separati, no, ma attraverso il dialogo le diverse culture che sono diverse possono dialogare, ma senza cercare di essere esattamente identiche, se devo preconizzare questa ricchezza della diversità, ritrovare la ricchezza della diversità contro questo terrorismo dell'uniformità, direi. E allora queste strategie, ci sono due modi di concepire le strategie, che non sono due modi opposti, che dobbiamo pensarli come complementari. Le strategie che vengono dall'alto verso il basso, che nella lingua sacra di oggi si può chiamare strategie top-down, che vanno dall'alto al basso, e le strategie che vanno dal basso all'alto, bottom-up, grassroots, come si dice. Allora, ma c'è un'ambiguità, perché quando ho parlato di queste strategie top-down, si pensa, ma allora lei è favorevole allo Stato-nazione, no, e non si tratta di prendere il potere, di imporre la trasformazione, no, si tratta di imporre al potere di non fare la TAV nel Val di Susa, di non distruggere le foreste, di non fare un barrage incredibile che distrugge tutta una zona nel Brasile, eccetera. E imporre, per esempio, la demercificazione di queste tre cose che Carl Polanyi diceva che non sono delle merci da natura, come la terra, il lavoro e il denaro. E si deve, effettivamente, la terra non è un prodotto, non si produce la terra come si produce un gadget, una macchina, eccetera. No, è un dono del Dio e si deve demercificare, è un bene comune, si deve ritrovare il senso del bene comune. Il lavoro è ciò che permette all'uomo di sopravvivere e non deve essere trattato come una merce che dipende dall'offerta e dalla domanda, che si può il prezzo, no, la dignità umana impone che il lavoro non sia mercificato e il denaro è un bene comune. Se è un bene comune non deve essere lasciato alle banche, a degli organismi privati ora, si deve riappropriarsi del denaro. Questo è già una vera rivoluzione. Allora le strategie dall'alto verso il top down, dall'alto verso il basso, più o meno avevo proposto per la società francese, che vale anche fino a un certo punto per l'Italia, non forse per un paese dell'Africa, un programma in 10 punti in 2007, naturalmente recuperare un'impronta ecologica sostenibile, questo va del buon senso, integrare i costi del lavoro, i costi del trasporto, integrare i costi del trasporto che sono responsabili dei danni ambientali, eccetera, rilocalizzare, restaurare l'agricoltura contadina o un'agricoltura senza pesticidi, senza concimi chimici. Tutto questo sono dei progetti che si può cercare di imporre dall'alto, stimolare la produzione di beni relazionali, donc ritrovare i beni comuni, i commons, come si
Dice ridurre lo spreco, naturalmente penalizzare le spese della pubblicità, che sono piuttosto nocive, un moratorio sulla ricerca tecnoscientifica, modificare il senso della scienza 3. E allora, le altre strategie sono tutte le iniziative che partono dal basso. Allora è molto importante che si tratta dei gruppi di acquisto solidale, delle cooperative, del commercio equo e solidale, delle iniziative a livello della città come il progetto delle città in transizione, eccetera. Tutto questo è importante, ma si va che molte esperienze dopo alcuni anni falliscono, non ha più la forza, perché si deve collegare al medesimo tempo il livello globale e il livello locale. Questa è la grande sfida per noi di cui siamo di fronte. E questo porta alla seconda parte che non ho tempo di sviluppare dell'evoluzione sulla realizzazione del ciò che ho chiamato 5 minuti ce l'abbiamo. 5 minuti ce l'abbiamo. Sì, ma 5 minuti non basteranno, ma se basta. La realizzazione dell'utopia concreta che suppone, torno a questo, perché per tutto questo la prima cosa, diciamo, che è la prima e l'ultima alla fine, che è decolonizzare l'immaginario. Questo è, e allora questo impone e al medesimo tempo di ricostruire un nuovo immaginario. Allora si deve capire, per decolonizzare l'immaginario, si deve capire come il nostro immaginario è stato colonizzato, come siamo stati economicizzati, perché si tratta soprattutto di un immaginario economico. Allora dico sempre che per capire questo processo parto della barzelletta di Mark Twain che dice: quando si ha un martello nella testa si vede tutti i problemi sotto forma di chiodi. Allora noi, uomini moderni, siamo stati colonizzati dall'economia che è inventata nel XVIII secolo e poco a poco vediamo tutti i problemi sotto la forma economica, che è una cosa molto recente, molto limitata, viene dall'Occidente. Per questo è importante percorrere come si è inventata l'economia. Per questo il libro più difficile ma più importante che ho scritto è l'invenzione dell'economia, come l'economia è stata inventata. E poi costruire un nuovo immaginario. E questo è molto come passare, impone un cambiamento antropologico, passare dall'uomo economicus, e ora l'uomo economicus numericus, anche questo, a un uomo conviviale, che ritrova questa dimensione. È molto. Allora per questo naturalmente già come uno dei, ho parlato di Illich, di Panica, un terzo maestro è Castoriadis. E Castoriadis, teorico della democrazia diretta, eccetera, dove dice: non si nasce cittadino, si lo diviene. Come si fa per divenire così l'uomo nuovo? Attraverso la paideia. Ma la paideia è questo che è l'educazione, più o meno, tra virgolette. Ma l'educazione, ancora oggi leggevo un libro che parla dell'educazione di Montessori, tutto questo. Sì, è bellissimo, ma il problema oggi è che siamo educati non attraverso la scuola, siamo educati attraverso i media. E non siamo educati, siamo manipolati, siamo completamente come nel Brave New World, del New World di Huxley, sì,
siamo totalmente colonizzati. Allora questa è la vera colonizzazione dell'immaginario e su questo si deve veramente introdurre un dibattito grosso, complicato, che non c'è una soluzione, perché si dice, io pratico ciò che il mio maestro Ivan Illich diceva, si deve praticare il tecnodigiuno. Allora ho deciso di rifiutare il cellulare. Penso che è il minimo, ma naturalmente non si deve farlo perché queste nuove tecnologie sarebbero diaboliche, lo sono sicuramente, ma non totalmente, sicuramente possono rendere dei servizi. E questo è il problema, la sfida. Dobbiamo fare un dibattito democratico, vedere l'incidenza anche sui nostri figli di queste nuove tecnologie, perché si verifica oggi che i nostri figli non sanno più né parlare né leggere. È una cosa incredibile, facciamo degli handicappati. Allora questo è un problema veramente. Sì, allora ho finito. Allora direi, per concludere, che cerco attraverso questo progetto di opporre al grande racconto della modernità, della società, dei consumi produttivista, del mercato, eccetera, di opporre un altro racconto, un nuovo racconto per dare senso. Allora la sfida è sapere se riusciremo prima il